Sinistra 6, 80 su appossamento, sinistra 4, destra 2, 10 Salto dopo pivite, sinistra 6, sopra Tornante sinistra non tagliare Tornante. 60, destra 4, si restringe di venta 3, non tagliare, sinistra 2, media, stai al centro conette, sinistra 3, dopo il pivio, attraverso cancello, destra 5 lunga dopo il pivio, crinale, sinistra 5, destra 5 su appossamento, 40 appossamento 100, attenzione frena curva stretta destra, non tagliare, attenzione sinistra 5, punita non tagliare. Finale! 80 dopo piazzola, attenzione destra, destra 5 lunga, non tagliare. destra 6, si restringe di venta 3, dopo il pivio, si apre 100, sinistra 4, tagliare, che stai al centro dopo il pivio, non c'è sul l'esterno, di santa crinastra. . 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